Se mi fai un gatto ti seguo, lascio like e commento, un gatto Ok, un gatto sul cappuccino, però per farmi seguire un gatto è troppo semplice Bravo, ma così per sfida, perché non provi a fare quello con i sette gattini, ci riesci? Mi riesco Sette gattini sul mio cappuccino, e quindi mo' posso andare a lavorare in Giappone? Sfida superata, no? Che ne so, ditelo voi Quindi adesso non solo vado in Giappone, mi dovete pure seguire dal barista di TikTok Ciao, Tony Potresti disegnarmi sul cappuccino il mio pastore tedesco? Grazie mille Il tuo pastore tedesco? Il pastore tedesco è una razza straordinaria Calcolate che io quando ero piccolo ne avevo proprio uno, e si chiamava Ira E quindi certo, ti dedico questo super cappuccino solo per te Dal barista di TikTok Tony, ciao, sono la ragazza di Francesco Io pensavo di avesse contattato per dire, oh, puoi ritrarre sul cappuccino, puoi disegnare sul cappuccino Mella, mia bellissima ragazza E invece no, il pastore tedesco, ma vedi tu che cacchio di vino ha fatto? Eh, la Francia è molto cavoli tua Ma noi senti TikTok e ti lancio una sfida, fammi un cavallo su un cappuccino Un cavallo sul mio cappuccino Ok, accetto la sfida Un cavallo, ok, manca solo il nome Come ti chiami? The family Eh no, ma è Renato Sto scherzando Dal barista di Barista di TikTok Mi sfido Barista di TikTok Barista di TikTok Adesso, visto che sei pure te interista Ti sfido a fare il cappuccino con sopra lo stemma dell'Inter Con il mio nome E te interista con la maglia dell'Inter? Come posso rifiutare questa sfida? È certo che sì Ti faccio questo super stemma Come ti chiami? Gaboiele Allora questo cappuccino dell'Inter com'era? Buono Dal barista di TikTok Barista di TikTok Ti lanci una sfida Ti lanci una sfida Dimmi pure Farmi sul cappuccino La faccia di Elsa con il mio nome La faccia di Elsa Frozen con il tuo nome E come posso rifiutare dopo che mi lanci questa sfida così? Ok, con il giallo facciamo i capelli Perfetto Manca solo il nome Come ti chiami? Vittoria Dal barista di Dal barista di TikTok Ti lanci una sfida Fammi un cappuccino con il guanto di Thanos e la scritta Salvo Stark Il guanto di Thanos Il guanto di Thanos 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 E qua, e qua Fammi vedere il guanto Ma non questo Quello della Marvel Quello con le gemme Ma che ne so io Che non è fosse stato il tuo guanto Comunque ok Allora Accetto la sfida Con il guanto di Thanos Dai Dal barista di TikTok Dal barista di TikTok Ti lanci una sfida Mi lanci una sfida Riesci a scrivere il mio nome sul cappuccino? Il tuo nome sul mio cappuccino E come ti chiami? Lucrezia Lucrezia Ma è un nome bellissimo E certo che si Accetto la sfida Dal barista di TikTok Al barista di TikTok Che è successo? Ti lancio una sfida Ti sfido a mettere sul tuo cappuccino Lo stemma del Paris Saint Germain Lo stemma del Paris Saint Germain Bella questa sfida Mi piace Accetto Dal barista di TikTok Com'è il cappuccino? Buono Dal barista di TikTok Buonasera Buonasera Qui il barista di TikTok Eccomi Senti io sono venuto qui da Bari Ma non è un bel colosseo Addirittura Cioè io sono milanista Milanista Volevo vedere se sei capace di fare Zlatan Ibrahimovic Sopra il cappuccino Zlatan Ibrahimovic Ma non la maglia Ehm Come dire Il tocco di tacco Quando fa attraversare D'azione Sul cappuccino Il tocco di tacco Agir Azione Non ce la farei mai Non ce la farò mai E tu vieni da Bari Mi spieghi E pensi che non ce la faccio E come non ce la faccio Vieni va Guarda che ti faccio vedere Oh oh Ecco fatto E' riuscito sto colpo di tacco Già dentro la rete Una genomila Grande Dal barista di TikTok Barista di TikTok Riesce a fare hit Sul suo cappuccino? Hit Quello brutto Quello brutto Il pagliaccio Quello tipo Vedendoci così Qua No Hit Fa la faccia cattiva Più cattiva E come con questa faccia Mi hai convinto Guarda eh Guarda guarda Dal barista di TikTok Barista di TikTok Sono una ballerina E vengo a dare il tuo calabria Riesci a disegnare una ballerina Nel mio cappuccino? Mi sfidi nel disegnare Sul mio cappuccino Una ballerina Ovviamente sei una ballerina Mmm È certo che sì Accetto la sfida Dal barista di TikTok Dal barista di TikTok Stranger Ciao barista di TikTok Ti lanciamo una sfida Vogliamo quattro Campuccini E tutti e quattro diversi E quattro diversi Dimmi dimmi Io voglio Homer Simpson Con il mio nome Io vorrei Un cappuccino Grogu Con il mio nome Grogu Mmm Io ho un unicorno L'unicorno Wow È l'ultimo Io ti lancio la sfida Più difficile Voglio un cappuccino Tutto freddo Con un fenicottero Bella sfida questa Ok Accetto la vostra sfida L'unicorno Bello Bello Ambedi over Simpson Boom Roku Mazzano Bello Venicottero Nel cappuccino freddo Guarda Dal barista di TikTok Ti lancio una sfida Devi farmi un cappuccino Con Goku Con Goku Super Saiyan In primo piano Goku Super Saiyan In primo piano Così Sul mio cappuccino Ok Accetto la sfida Dal barista di TikTok Dal barista di TikTok Ciao barista di TikTok Ti sfido a fare il cappuccino Con il disegno del Marocco E il mio nome sopra Disegno la bandiera Sì E il tuo nome In arabo Sì E come ti chiami? Zaccaria E come si scrive in Eh E se non lo sai Tu lo posso sapere io Andiamo Dal barista di TikTok Ho rovinato Dal barista di TikTok Barista di TikTok Io sono una calciatrice E ti sfido a fare Lionel Messi Sul mio cappuccino Messi Ok Accetto la sfida Dal barista di TikTok No Ti sei bevuto a Messi Dal barista di TikTok Ibrahim Salam Aleikum Io oggi Ho una sorpresa per te Un cappuccino personalizzato Tutto per te Da parte Di Islam El Nagar Ma vuoi vedere di cosa si tratta? Vieni con me Hooray Hit the loto Now my pocket's fatter Give me a little space Promise mama I'ma take the challenge Took my chance The dice roll Let me slide in Welcome y'all to my show About to begin This the time I go viral So let me just Shimmy shimmy All the way Until I pop off Look I'm tired of excuses And secrets Keep my head up And know this ain't easy So grab your popcorn bags And relax Wow Ma questo è Optimus Prime Con il tuo nome in arabo Spettacolo Spero di chi è piaciuto Ti mando un saluto E un abbraccio Dal barista di TikTok